Assessore Zanier, scorrendo i dati, il comparto agricolo del Friuli Venezia Giulia ha retto l'onda d'urto causata dal Covid-19? Diciamo che ha avuto una capacità di riuscire ad affrontarla in maniera tutto sommato buona, ma certamente il reggere ha comportato una perdita molto minore che non quella a livello nazionale, però poi andando ad esplodere i dati vediamo che ci sono situazioni difformi e comunque una capacità del sistema che è stata in alcuni casi pesantemente colpita, in altri invece ha avuto la fortuna, la forza di riuscire, complice anche una serie di congiunture favorevoli, ad avere una tenuta sostanziale. Entrando un po' nello specifico dei focus che andremo ad analizzare, il report ERSA, in particolar modo per quanto riguarda il comparto della birra, ci mostra un settore particolarmente vivace, particolarmente produttivo. Superata la pandemia, ritiene che questa produttività, questa vivacità potrà sussistere? Sì, innanzitutto vorrei fare una premessa proprio rispetto al report di ERSA che dà dati oggettivi. Perché in questo mondo normalmente siamo abituati a fare delle analisi rispetto a quelle che sono le sensazioni, invece qui abbiamo la possibilità e la disponibilità di una serie di dati oggettivi che poi fanno una fotografia reale di quella che è la situazione di tutti i comparti e nello specifico, visto il tema che è stato trattato, anche di quello relativo alla birra. La birra certamente ha delle capacità, delle possibilità di ampliare le proprie propensioni anche di investimento. È evidente che questa vivacità deve poi riuscire a trovare anche un equilibrio rispetto a quelle che sono le problematiche più importanti e al netto di quelle amministrativo-burocratiche credo che un passaggio fondamentale vada fatto come focus sulla parte della commercializzazione. È evidente che la propensione anche di molti imprenditori agricoli di aver convertito produzioni rispetto a quelle tradizionali in nord-odistico per la produzione di birra ha dato la possibilità di ottenere una produzione locale di materia prima, però su altre componenti, altre parti siamo ancora dipendenti dall'acquisto fuori regione. Evidentemente è una filiera, quella della birra, che può dare dei risvolti positivi, specialmente nel momento in cui riusciamo ad andare a coprire in maniera sistematica ed organica il mercato, prima di tutto quello regionale, poi pensando anche a fuori regione. Andiamo su prodotti comunque di elevata qualità e quindi apprezzati dalla clientela. È evidente infine che una filiera complessiva ha necessità di alcuni slot, di alcune parti, di alcune componenti, penso ad esempio alla parte maltata e ai maltifici che non sono oggi così facilmente realizzabili se non in un'ottica di sistema. Ecco, su questo ci sono una serie di progettualità importanti che si intravedono all'orizzonte, però fermandoci a livello della produzione artigianale e agricola, credo che ci possano essere sviluppi molto forieri anche di buone soddisfazioni per gli imprenditori, il focus vero è quello della commercializzazione però. Cambiando completamente settore, passiamo a quello ittico. Ritiene che ci sia un futuro per questo comparto in Friuli Venezia Giulia e secondo i dati che sono emersi dal report, quali suggerimenti riceviamo? Allora, il report fa un'analisi chiarissima del settore, che va suddiviso sostanzialmente in due macro categorie, ovvero la parte dell'acquacoltura e la parte della pesca a mare. E io sull'acquacoltura comunque farei un'ulteriore distinzione rispetto a quella che è l'acquacoltura in acqua dolce o comunque anche in acqua salata, ma per produzione non di molluschi, e quella che invece è la parte relativa ai molluschi, perché se parliamo di acquacoltura vediamo dei risultati molto positivi, vediamo le eccellenze specialmente della produzione in acqua dolce, ricordiamo che siamo i primi in assoluto per la produzione di trote. Ecco, su questo secondo me ci sono degli ampi spazi di miglioramento, di una performance già buona. Se parliamo invece di acquacoltura legata ai molluschi, qui le problematiche sono invece piuttosto elevate, piuttosto forti. La crisi sta nella parte a mare. Ecco, qui bisogna fare
a un certo punto un'analisi seria e dire che se questo è il trend è difficile sostenere il comparto in un'ottica di medio periodo. O c'è la possibilità di abbinare una serie di azioni e di attività che mettono assieme parti più produttive, quindi anche più redditizie, con altre che stanno segnando il passo, oppure è difficile fare quadrare il sistema nel suo complesso. Quindi come ovunque ci sono le luci, ci sono le ombre, però certamente la parte legata alla produzione da acquacoltura sta dando segnali positivi non solo qui in regione, ma visto che siamo avanti rispetto a molte altre realtà nazionali ed anche internazionali su alcuni settori, credo che avremo un vantaggio rispetto alla competitività proprio con gli eventuali, diciamo così, operanti sullo stesso settore merceologico. Sì, a questo punto parliamo delle prime valutazioni 2020 sull'andamento del settore agroalimentare in Friuli Venezia Giulia. Sì, questo 2020 ha visto per il comparto agricolo un calo del valore aggiunto tutto sommato contenuto e questo è un dato positivo in quest'annata un po' così. Tuttavia comunque abbiamo registrato un calo sia delle aziende che delle occupazioni, rispettivamente quasi del 2% e del 33%. Mentre invece per quanto riguarda diciamo, le performance in campo, possiamo dire che è stato un anno negativo per le coltivazioni autunno-vernine, ma molto positivo ad esempio per le frutticole. È determinato dal clima in entrambi i casi? Sì, dal clima e come conseguenza anche da eventuali attacchi a livello fitosanitario che possono appunto essere causati, arrivare come conseguenza di questi fenomeni, soprattutto piovosi. Poi è chiaro che ad esempio una grandinata invece produce danni a livello fisico, proprio danneggia i frutti, come ad esempio è successo per le pesche. E in generale registriamo ancora un calo della SAO, quindi della superficie agricola utilizzata. Tuttavia questo calo non è ovviamente generalizzabile a tutte le colture, quindi alcune colture ovviamente saranno in calo, ma altre invece, come vedremo nel report, hanno invece avuto un incremento delle superfici a loro dedicate. Cosa ci può dire dei cereali? Per i cereali possiamo vedere come sia stata un'annata positiva per il mais e per il sorgo. Il mais ha beneficiato dell'andamento climatico, quindi le rese sono migliorate, ma c'è stato anche un aumento del prezzo. Il sorgo invece, come possiamo vedere dalla slide, è in saldo positivo su tutti i fronti. Non è andata così bene invece appunto a frumento tenero e orzo, che però comunque riescono ad avere in positivo l'aumento del prezzo per quanto riguarda il frumento tenero, mentre l'orzo ha visto le proprie superfici aumentare rispetto all'anno scorso. E per quanto riguarda invece le oleaginose? Per le oleaginose possiamo fare un discorso simile, nel senso che la soia è positiva solo a livello di aumento del prezzo rispetto ai valori registrati nell'anno precedente. Il girasole beneficia anche, oltre all'aumento del prezzo, anche di un aumento della resa, mentre invece in questa categoria vediamo la colza come coltura in saldo positivo rispetto all'anno scorso su tutti i parametri che abbiamo considerato. E prima abbiamo accennato sia con l'assessore che con il dottor D'Amele che è stata una stagione particolarmente positiva sia per la vite che per gli alberi da frutto invece. Sì, per la vite la superficie vitata continua ad aumentare. Abbiamo superato i 27.000 ettari, quindi un più 2,6% rispetto al 2019.
Però quest'anno si stima che la produzione di vino sia inferiore del 9%. Questo perché si è scelto di puntare sulla qualità piuttosto che sulla quantità delle uve. Mentre invece per quanto riguarda gli alberi da frutto, i più importanti in regione come superficie utilizzata sono il melo e l'actinidia. E per entrambi è stata una stagione positiva, non solo come precedentemente ricordato per l'andamento climatico, ma hanno beneficiato molto del calo delle popolazioni di cimice asiatica. Questo significa ovviamente molti meno danni a carico dei frutti e quindi anche questo spiega le rese così migliori, come possiamo vedere dalle slide, rispetto alle annate precedenti, e questo nonostante anche qua c'è un lieve calo delle superfici per melo e actinidia. La situazione della zootecnia invece nel 2020? Allora, è stata un'annata positiva per quanto riguarda i formaggi e in generale il comparto caseario, nel senso che è aumentata la produzione di latte, ma contestualmente anche è diminuito il prezzo. E appunto è aumentata anche la produzione di formaggio. Soprattutto il Montasio ha ottenuto risultati importanti a livello di aumento delle forme, del numero delle forme e di vendite. Invece non possiamo purtroppo fare lo stesso discorso per il comparto carni, che invece ha subito il Covid, questo perché ovviamente la chiusura dei canali tradizionali come l'Oreca e la contemporanea chiusura delle esportazioni di animali vivi verso l'estero ha provocato una sovrapproduzione che ha avuto come conseguenza anche una diminuzione dei prezzi. A livello anche di specialità locali c'è stata anche una flessione dell'1,2% di produzione di prosciutti di San Daniele. La ringrazio. Siamo arrivati ai ringraziamenti, quindi per prima cosa ringrazio gli esperti qui presenti con noi questa sera, quindi il dottor Daniele Rossi e la dottoressa Francesca Santi. Ringraziamo anche la dottoressa Laura Zoratti per il lavoro svolto, le auguriamo una pronta guarigione. Inoltre un sentito grazie all'assessore Zanier e al dottor Damele per le interviste che ci hanno rilasciato e al direttore generale di ERSA, l'ingegner Maurizio Urizio. A tutti voi inoltre un grazie per aver partecipato questa sera a questo webinar e buona serata a tutti.